trascinato da tale Stefano Tilli. Scuderone direi più che motorino. Scusa, vi avevo sminuito. Col casco spero. Ragazzacci. Sì. Vabbè. La responsabilità era grossa. Allora, corsia 1 Ainsley Waugh, Giamaica. Corsia 2 Kimmery Roach, Giamaica. Corsia 3 Christophe Lemaitre. Lemaitre è l'unica persona di pelle chiara, o come si direbbe caucasico, che caucasico avvolge anche gli asiatici, nel senso che i giapponesi possono essere catalogati fra questi, l'unico a fare un tempo con il 9 davanti di questa, diciamo, di questo tipo razziale. Christophe Lemaitre, il ragazzo di Aix-les-Bains. Poi Usain Bolt lì a fianco in corsia 4, Kim Collins, campione del mondo di St. Kitts and Nevis, vinse nel 2003. L'attuale campione del mondo non c'è, Johan Blake. Johan Blake che fa tremare sia sui 100 che anche sui 200, chissà se tutti e due ai giochi faranno 100, cioè uno sì, perché Usain ha detto farò 100-200, non so se Johan Blake, ma probabilmente sì, farà a sua volta 100-200, prima ai trials di Kingston e poi ai giochi olimpici. Asafa Powell deciderà il loro allenatore, 6, che è lo stesso. Asafa Powell corsia 6, altri due giamaicani sono Leron Clark e Jacques Harvey. In corsia 9 Simon Magagwe. Magagwe è il sudafricano che ha fatto partenza falsa a Ostrava in Moravia nell'ultimo meeting, lo Zlata Tretra Golden Spike, chiodo d'oro, chiodo inteso il chiodo della scarpetta chiodata, e chissà se quello ha tolto concentrazione o che altro. L'impressione è che abbia qualche problemino, una schiena indolenzita che qualche volta qualche rognetta gliela dà, meno sicurezza in sé. Christophe Lemaitre che riesce ad estraniarsi, forse. Una macchia bianca scolorita in mezzo a tanti neri, viene in mente un americano di colore che era di pelle chiara, tale Phillips. Phillips era uno da 10 e poco, 8 fratelli, tutti neri come l'Ebano, lui di pelle chiara anche se di tipo nero. Usain Collins, eccolo qui, piccolino. Guardate le proporzioni, sì. Lemaitre è quasi 1,90, Bolt lo sovrasta. 1,88-89 Lemaitre, 1,96 Usain Bolt, alla faccia di chi qualcuno diceva che mai un centista sarebbe potuto essere così grande e fare questi risultati, però insomma. Ma lui ha il sistema nervoso di un brevilineo, nonostante sia 1,97 m. Sono 6 giamaicani presenti, 9,77 è il primato del Golden Gala, Tyson Gay, l'americano, nel 2009. Il tabellino Bolt Powell 10,1. Questo era l'applauso per Usain Bolt, questo è Leron Clark. C'è atmosfera elettrica come per l'atletica, personalmente mai ho visto all'Olimpico. Io non c'ero, ahimè, a Roma 87 per vederli, ero a casa davanti alla televisione. Credo che allora l'atmosfera fosse anche più elettrica. Sì, la sfida fra Carl Lewis e Ben Johnson era più o meno sentita come questa fra Asafa Powell e Usain Bolt. Magari anche l'arrivo di Francesco Panetta. Quello ci inorgoglì parecchio, sia la vittoria di Francesco sui 3000 siepi come anche l'argento nei 5000. Sì, 10.000. L'anno scorso vinse nello stesso momento dello sfregio all'onestà, perché quando correva Francesco Panetta sull'altra pedana c'era lo sfregio all'onestà del salto in lungo. Allora attenzione a Asafa Powell che scappa via per 60 metri e Bolt che lo riprende sul finale. Già visto? È sempre così. L'anno scorso 9,91 di Bolt davanti a Powell, Lemaitre terzo, quarto Collins. Valido, una grande partenza di Roach. Usain, Asafa Powell e dietro da subito Usain Bolt, 9,76, ha ragione lui, nel passente, 9,76. Tilly ha sbagliato le previsioni, non ha visto la cronaca della gara, non l'aveva visto prima. Asafa Powell è partito peggio di altre volte, 9,76, vediamo se sarà modificato, sarebbe record del meeting. Vediamo se il 9,76 rimarrà tale o se verrà modificato. Ufficiale. Usain Bolt ufficiale 9,76, 9 secondi 76 centesimi, nuovo record del Golden Gala. Tempo sicuramente più plausibile. Bolt mostra il suo cognome, che significa in inglese saetta, buono, fulmine, e lo è stato il fulmine. Diciamo che prosegue dopo i tentennamenti e anche le paure
di Ostrava e di altre gare, e adesso cerca il secondo, il momento, l'attimo fuggente per se stesso, per concentrarsi e riuscire a far suo quanto di non è sensazionale ma di eccellente è riuscito a fare. 9,76 la sua vittoria, Asafa Powell il suo connazionale 9,91, Christophe Lemaitre il francese 10,04, Kim Collins di St. Kitts and Nevis a 10,05 e poi tutto Giamaica, 10,16 Ron Clark, 10,23, 10,24 Kimmery Roach, Jacques Harvey, 10,30 Ainsley Wu e poi Franco? Simon Magakwe. Elisabetta Caporale. Con il più deluso, Asafa, how much are you angry tonight? We know you wanted to win tonight. Sappiamo che volevi vincere. I couldn't hear. I didn't hear set and I didn't hear go. You didn't hear the start. Non ho sentito lo start. Effettivamente anch'io l'ho sentito piano, però c'era talmente tanto macello. So you started like this, cioè sei partito così. Well, that's how it goes sometimes, but I'm pretty upset. I didn't hear anything, and just no. You don't want to. I understand you don't want to talk tonight. Non ho voglia di parlarne. Thank you very much. Bolt c'è. Questa è la Powell risposta. rimane in testa alla Diamond League, facciamo fatica a sentirci noi. Diciamo che io ho detto quell'aggettivo calcistico che in questo momento potrebbe sembrare deteriore, ma più che altro è per abitudine ad altri sport. È una certa forma, e in effetti non è la partenza di Asafa Powell questa, è una partenza normale, non sensazionale per Usain Bolt, meglio di quelle viste nell'ultimo periodo. Beh, Gli almeno dà è 3 partito metri, insieme agli finisce altri, rialzato Asafa Powell, è l'ennesimo risultato, il 76esimo con vento legale, con situazioni in linea sotto i 10 secondi, ma si è rialzato. Proprio qui ha provato nella prima parte. Questa è una gara che ha fatto di grande carattere, molto volitiva, voleva vincere Usain. Lemaitre completo. Probabilmente ha messo insieme i pezzi di una preparazione, era andato a Ostrava con un viaggio molto lungo, il cambiamento di fuso orario, aveva fatto molte esibizioni, si era prodigato tra sponsor e incontri. Qui è venuto con molto anticipo, si è messo effettivamente tranquillo, ha fatto un paio di esibizioni, diciamo e che poi questo ha voluto risultato per lui è il classico, siamo tutti italiani oggi, è il classico sospiro di sollievo. Elisabetta Caporale. Donc Christophe Lemaitre, Christophe, tu es satisfait de ta course, tu essayais de retrouver des temps, une condition. Sei soddisfatto della tua corsa, stai cercando di trovare tempi e condizioni. Ouais, je suis très satisfait. Il y a peu de temps, j'avais fait 10,05 chez moi, mais avec trop de vent. Là, je refais mieux avec des conditions qui sont meilleures. Mais je pense que j'ai perdu trop de temps dès le départ. Ça se voit que voilà, je suis dès les premiers matchs, voilà, je suis quasiment dernier. Donc là, il y a du temps de perdu. Ho sicuramente perso tempo, però sono più soddisfatto rispetto alle prime gare che ho fatto a inizio stagione. Avevo corso con il vento, per cui questa invece è una gara che mi soddisfa. E Bolt, qu'est-ce que tu penses de Usain? Non, bah, il a fait son job, c'est tout. Hein. Ha fatto il suo. Je pense que voilà, ça prouve vraiment que la course qu'elle fait en Strava, c'est vraiment une course sans. Et là, il s'est très bien rattrapé, il est revenu à son niveau où il avait laissé cette année.